Allo scrutinio dei voti Ero presidente di un seggio elettorale a Roma e allo scrutinio dei voti, in una scheda, trovammo una fetta di mortadella con questa frase «E mo magnateve puro questa!» «Non è il disprezzo della politica?» Commento «E il disprezzo di se stessi, che ancora non sa che, se si è incarnato in questo paese, non può disprezzare l'ambiente evolutivo di cui ha bisogno per evolvere».